Ciao ragazze, anche questo mese come potete leggere dal titolo vinci la My Beauty Box di dicembre ci sarà un nuovo giveaway per la Befana infatti finirà il giveaway il 6 di gennaio e potete vincere la My Beauty Box di dicembre vi lascio nell'info box, o ve lo metto da qualche parte, il link al video che ho girato dove vi faccio vedere tutti i prodotti che ho trovato nella box insomma ve li recensisco tutto quello che dovete fare è essere iscritta al mio canale lasciare 5 commenti sotto a questo video la data dell'estrazione la trovate nel titolo vi faccio vedere velocemente cosa trovate la spugnettina profumata alla lavanda prodotti anticellulite lo scrub per il corpo e la crema fredda anticellulite della Bio Slime due campioncini di questa crema viso della Bio Effect con il siero antietà sono tre campioncini poi abbiamo l'attelergente della Wileda credo, si pronuncia così, non so ed è un campioncino da 10 ml una palettina di ombretti questa qui è della Frege come potete vedere è specchiata questi sono gli ombretti abbiamo un borgogna, un verde, un nero e un bianco shimmer un lip gloss sempre della Frege questo qui e un bagno doccia sempre della Wileda 200 ml di prodotto con alla rosa moscheta e niente ragazze io spero, insomma auguro una buona fortuna a tutte voi la vincitrice sarà estratta tramite random e la box vi sarà inviata dall'azienda stessa quindi io vi contatterò mi darete i vostri dati personali con l'indirizzo email le fornirò i vostri dati all'azienda e vi sarà spedita la box tramite Bartolini non potevo, insomma non, anche questo mese qui non darvi la possibilità di vincere la box di dicembre che tra l'altro questo mese contiene dei prodotti davvero molto belli e niente ragazzi io mi mando un forte bacio penso comunque di caricare tutti e due i video insieme sia della My Beauty Box di dicembre che del giveaway quindi avete la possibilità di vedere bene tutti i prodotti nel video dedicato insomma alla My Beauty Box di dicembre e poi partecipare al giveaway se vi fa piacere un bacio ragazze e al prossimo video scusate per la voce mi rendo conto che è un po' con bassa ciao